Buona serata da prealpina.it. Sono fissati in un filmato gli ultimi attimi di vita delle 14 vittime della tragedia di domenica a Stresa. Le telecamere di sicurezza puntate sui cavi mostrano il salto nel vuoto della funivia. Olimpia Bossi, procuratore capo del Tribunale di Verbania, indaga sulla rottura della fune portante per accertare le eventuali responsabilità. Ancora non è partito alcun avviso di garanzia e si procede con estrema cautela. Tra le ultime ipotesi c'è quella avanzata da un esperto di trasporti a fune che ha riferito come, in assenza di un guasto strutturale, il freno di emergenza non possa mai bloccarsi, a meno che non vi sia stata inserita la forchetta, un attrezzo che si usa per le prove di sicurezza a vuoto e che ha proprio lo scopo di disattivare il freno. Ma chi avrebbe potuto lasciare una forchetta nell'impianto frenante? A questa domanda è ancora prematuro dare una risposta perché ancora non ci sono elementi che possano suffragare questa tesi. Se il cavo non avesse ceduto all'improvviso, di fatto non ci sarebbe stato bisogno di alcun freno. Qualcosa nell'impianto di risalita non aveva funzionato neppure il giorno prima. Sabato si era verificato il blocco di una delle due cabine, un problema tecnico, poi risolto dai manutentori. Si indaga per capire se proprio in quell'occasione sia stato utilizzato e poi dimenticato un forchettone. Si svolgeranno giovedì 27 maggio alle 15 nella chiesa di San Fermo a Varese i funerali di Silvia Marnati e Alessandro Merlo, la coppia di fidanzati morta con altre 12 persone nella tragedia della funivia del Mottarone. Il sindaco Davide Galimberti ha proclamato il lutto cittadino. Tutta Varese, dice, si stringe attorno alle famiglie nel giorno dell'addio ai due ragazzi, condividendo un dolore che colpisce tutta la comunità. Ci spostiamo a Busto Arsizio. Sono almeno 3 i medici indagati per truffa ai danni dello Stato. A quanto pare, ma le indagini sono ancora in corso, avrebbero fatto risultare la loro presenza in contemporanea sia all'ospedale cittadino sia in alcuni centri privati del territorio. I carabinieri della compagnia di Busto Arsizio hanno sequestrato registri di presenze e ordini di servizio. Ora dovranno confrontarli per verificare eventuali sovrapposizioni. Il sospetto è che, mentre risultavano presenti in reparto, i camici bianchi fossero intenti a svolgere visite specialistiche ben remunerate in strutture private. Legnano ha deciso di vivere il Palio 2021, fino a pochi giorni fa ancora in forse. Dopo la decisione presa ieri sera, l'assessore alla cultura Guido Bragato spiega come si muoveranno le contrade. Vediamo i dettagli nel servizio di Luigi Crespi con le immagini di Walter Todaro di agenzia Publifoto. Il confronto è stato difficile e anche lunghissimo, ma alla fine la decisione è stata presa. Il Palio si correrà. La manifestazione, come già era stato annunciato, si farà il 19 settembre. Assessore, come si è arrivati a questa decisione? Ci siamo arrivati tutti insieme, come volevamo, come abbiamo detto che sarebbe stato necessario. È un confronto lungo, ma sereno, trasparente e che ha portato a una decisione unanime di fare il Palio il 19 settembre. Sarà un Palio un po' diverso questo del 2021? Sarà un Palio nuovo, sarà un Palio inedito, sarà un Palio che dovrà fare i conti con le normative che sicuramente anche a settembre non saranno come quelle che abbiamo conosciuto fino al 2019, ma sarà un Palio che prevedrà sicuramente la rievocazione storica, anche se probabilmente solo allo stadio, e poi il momento della corsa e ovviamente prima tutte le cerimonie e tutto quello che ruota intorno alla manifestazione. Questi aspetti sono ancora tutti da definire di fatto? Da definire in un prossimo comitato Palio a brevissimo, si è presa la decisione, adesso va declinata negli aspetti pratici, sapendo che su alcune cose potremo avere più flessibilità, su altre invece dobbiamo programmare sin da adesso. Sabato si inizia con la prima manifestazione in piazza in ricordo della battaglia. Sabato, festa regionale della Lombardia, anniversario della battaglia, avremo il carroccio in piazza. E sarà, spero, sono sicuro, una bella festa per tutti i legnanesi, perché insomma vedranno il carroccio in piazza, ci sarà la consegna dei brevetti e le reggenze del 2020, cerimonia che era saltata l'anno scorso, e una serie di iniziative per riavvicinare la città, la comunità al carroccio e quindi anche al mondo del Palio.
Grazie all'assessore Guido Bragato, da Palazzo Malinverni è tutto. Questa era l'ultima notizia. Prealpina.it vi ringrazia per aver seguito questa edizione e vi dà appuntamento a domani alle 13. Buona serata.